Io sono te, padre. Cammino in questa landa di pietre, orfana di affetti. Il mio cuore vaga solo con i ricordi, ma non versa lacrime. Il monte tace, mentre dalle sue radici sgorgano le sorgenti. Sorride il mio cuore al dolce ricordo di te e del tuo viso. Io sono te, coraggiosa e intraprendente. Ti rassomiglio nei tratti del viso, nel carattere buono e aperto. La nostra casa, finestra spalancata al mondo. Il mondo era la tua casa e questa terra che ora è la mia. E la sera rincasavi sempre al tuo nido. Per amore o nostalgia, ritornavi sempre. Fino a quel lontano giorno.